Ciao, oggi preparo le pardule reali. Visto che si avvicina Pasqua, anche quest'anno vanno preparate da tradizione sarda. Gli ingredienti che mi occorrono per preparare questo dolce favoloso sono, per il ripieno, 1 chilo di ricotta di pecora lasciata in frigo dal giorno prima dentro un colapasta in modo che coli un po' di siero. Dopodiché avrò bisogno di la scorza di 2 arance e di 2 limoni, 4 tuorli d'uovo, una bustina di zafferano e una mezza bustina di lievito per dolci, 240 g di farina 00 più 130 g di zucchero. Dopodiché per la sfoglia avremo bisogno di 800 g di semola rimacinata, 90 g di strutto e circa 350 ml di acqua che poi andremo a vedere man mano che impastiamo se serve tutta o se dobbiamo metterne un po' di meno. Con una forchetta comincio a schiacciare per bene la ricotta. Vado ad aggiungere i 4 tuorli d'uovo, la scorza dei 2 limoni e delle 2 arance e lo zucchero e continuo ad amalgamare bene questi ingredienti alla ricotta. Al composto di ricotta aggiungo anche tutta la farina, la bustina di zafferano, chi vuole può metterne 2, io preferisco che si senta poco, ma per gusto mio personale. E la mezza bustina di lievito e vado ad amalgamare bene tutto. Il ripieno è pronto, è ben amalgamato e lo mettiamo un attimo da parte. Ora pensiamo a preparare la sfoglia. Quindi verso subito i 90 g di strutto nella semola e comincio ad aggiungere un po' di acqua tiepida e inizio a lavorare. Il risultato dovrà essere un impasto bello liscio e lavorabile poi con la sfogliatrice. Metto l'impasto sul tavolo da lavoro, così inizio a lavorare più energicamente e andiamo anche a vedere se c'è bisogno di aggiungere ancora acqua. Ne verso ancora un pochino, non troppa, circa 50 ml, perché qua col dosatore me ne erano rimasti 100. Versiamo ancora un pochino e impastiamo bene. L'impasto è ben lavorato e lo metto dentro una busta da congelatore. Chiudo bene e gli do modo di stare a riposo per almeno una mezz'ora, più sta meglio è. L'impasto è pronto, possiamo iniziare a tirare la sfoglia. Taglio un pezzetto di impasto e tiro leggermente con il mattarello. Ora andremo a tirare la sfoglia con la sfogliatrice.
piego la pasta e la faccio passare 2-3 volte con il rullo il più largo possibile, affinché la pasta si lavori ancora di più. A questo punto inizio ad assottigliare la sfoglia. Inizio a preparare gli spardulas reali. Con un coppapasta di grandezza 10 cm vado a fare leggermente un segno senza prenderlo tutto, così. Faccio solo un segno che mi servirà come riferimento per poi andare a preparare i spardulas, perché con una rotella tagliapasta, quelle sarde, vado a tagliare il bordo. Dopodiché taglio il semicerchio, è un po' più laborioso, ma veramente regala tanta soddisfazione una volta che sono pronte. Vado a togliere i ritagli, prendo una pallina di ripieno più o meno grande quanto quelle che metteremo nelle pardule classiche, solo che poi la vado ad allungare e la sistemo da questo lato finale qua della sfoglia. Dopodiché prendo da sotto e vado a schiacciare, lasciandone anche leggermente un po' fuori di impasto. A questo punto giro e chiudo così a coroncina, e la prima pardula reale è pronta. E così via via fino a quando le avrò preparate tutte. Se vogliamo imbellire i spardulas reali, come sempre con un pezzettino di impasto andiamo a schiacciare con le dita e andiamo a preparare qualche fiorellino. Le prime pardule reali possono andare in forno a 180 gradi statico per una mezz'oretta, altrimenti a 170 gradi ventilato. Le spardulas reali sono tutte cotte. Scaldo del miele per pochi secondi in microonde, altrimenti potete scaldarlo a bagnomaria sul fornello. Mi servirà per spennellare tutte le pardule. Vado a spennellare con il miele caldo i spardulas, un pochino anche sulla sfoglia.
Le pardule reali sono pronte. Sono molto buone, profumatissime di arancio e di limone e anche molto belle da vedere. Se questo video vi è piaciuto mettete un pollice in su e mi raccomando iscrivetevi e condividete con i vostri amici. Sotto in descrizione troverete tutti gli ingredienti per poterle realizzare a casa.